5, 4, 3, 2, 1, facciamo un volo sfiora destra, in sinistra 3 meno, molto sconnessa, attenzione e 60, destra 5 meno, in sinistra 5, 80 sfiora destra e stacca subito, sinistra 3 più sfiora destra, stacca subito, sinistra 3 più 20, destra 3 meno meno, per destra 2 più sale sinistra 3, per destra 3 più, destra 3 più 20, sinistra 3, apre, gira in destra 4 meno meno, lunghissima, gira e apre in destra 4 meno meno, lunghissima, gira ed apre 50, al cartello, attenzione, sinistra, destra 3 al cartello, attenzione, sinistra, destra 3 accenno sinistro in destra 4, frena subito, sinistra 3 per sinistra 4, per destra 4, sfiora destra, sfiora sinistra, stacca subito, destra 2 sfiora destra e sinistra, stacca subito, destra 2 in sinistra 3, apre, destra 4, attenzione, chiude il verde, destra 4, attenzione, chiude il verde 3, 20, rail, sinistra 4 meno, per destra 4, 10, accenno destro, 10, accenno destro, 50 destra 4 meno, subiri, e attenzione, sinistra 3 in destra 4 lunga, ci avviciniamo allo slow, destra 4 lunga 150, 100, sinistra 4, stacca subito, stacca subito, stacca subito, stacca subito, 10 metri, 10 metri, 10 metri, vai, sinistra 4, per destra 4, attenzione, destra 4 meno, stacca subito, sinistra 2 destra 4 meno, stacca subito, sinistra 2 in destra 4 sfiora destra, sfiora sinistra, e ai piri, destra 4, meno meno sfiora destra, sfiora sinistra, ai piri, destra 4, meno meno per attenzione, sinistra destra, 3, 50 sinistra destra, 3, 50 sinistra 4 meno, in destra 4, 4 meno, la sinistra, in destra 4 in attenzione, sinistra 4 meno meno, al cartello chiude, sinistra 4 meno meno, al cartello chiude, 3 100, attenzione al re, destra 4 meno, destra 4 meno, in sinistra 4 e fine muro stacca per destra 2, sinistra 4, fine muro stacca per destra 2 50 sinistra 3, è al ponte, eccola qui, è 50, sinistra 4, al ponte, e 30 stacca, destra 2 occhio che gira, 46 al centro, destra 4 meno, in sinistra 3, occhio che è tutta su destra sinistra per sinistra 3 ancora, 80, al rail, destra 4 e stai al centro, in sinistra 4, destra 4, stai al centro in sinistra 4, 30 destra 3 più, destra 3 più, per sinistra 4 meno, 10 sinistra 3, 10 sinistra 3 per destra 4, 80, al rail, destra 4 e 30 frena, sinistra 3 più, destra 4, 30 frena, sinistra 3 più in destra 3 più, per 10 sinistra 4 meno, sinistra 4 meno, e 80 per pista, e destra 3 più, chiude, destra 3 più, chiude in sinistra 4, e 10, al rail, destra 3, per attenzione, sinistra 2, apre, destra 3, per attenzione, sinistra 2, apre, gira, su ponte 80, gira, su ponte, gira, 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 80, accenno sinistro, e 30 stacca per tornante destro, stacca per tornante destro sinistra 4, sinistra 4, 30, al cartello ancora sinistra 4, e 50, attenzione, sinistra 4, e subito destra 4, sinistra 4, subito destra 4 accenno destro, accenno destro, in destra 4, e 80, al rail, sinistra 2, in destra 2, al rail, occhio qua, sinistra 2, le cagate in destra 2, in destra 2, in destra 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, e baaay Sfiii, Sfiii, Sandermar